Di Pala, fuori di qui che può accendere la partita, Di Pala va al tiro, e la scende Eccolo Di Pala C'è un'autorità di fare il tocco elegante A cercare ancora Iguain, regolone morbido di Guain Vestito di Pala, direzione del 3 Autore di Mugnozza, Laiotto si avvantaggio E' in posizione regolare di Guain, non c'è l'interessa per Di Pala E' il 3 addosso di Pala, c'è più l'uno, prova a combinarla Di Pala, rilassare, un po' di Mugnozza di Mugnozza Pala, rilassare, un po' di Pala E' un po' di Pala Ancora Mazzu, vince, si trova a puntare le 4 A interrollare di loro, il cazzo verso di via Ancora Mazzu, vince, che va al tiro Rilassare, rilassare Che gol E' un po' di Mugnozza Stava giù al secondo palo Stava annulata Ci vengono in questione, ma non c'è quello di Mugnozza Colucci, rilassare, un po' di Mugnozza E' un po' di Mugnozza Un po' di Mugnozza E' un po' di Mugnozza E' un po' di Mugnozza Grazie a tutti.